Come? Sebastiano. Sebastiano è di cognome? Inturri. Sebastiano Inturri, di dove sei? Siciliano, di Avola. Avola. Ma perché è arrivato in provincia di? Sì, Siragusa. Ma perché siete tutti siciliani? Ma cos'è questo? Siciliano verso Sanremo? Siamo tutti insieme. Un cargo. Un charter. Un charter. Come siete in pullman? In aereo, sì. Però poi con il pullman torniamo, penso. Come ascoltiamo? Io ho una base qui sul telefono, se si vuole. Sto tenendo portato l'adattatore. Ecco. Preparatissima. Ok. Proviamo. Come si chiama la canzone? L'estasi. L'ho scritta io. Come? L'estasi. È questa qui. Questa qui? L'estasi. Questa? Questa. Vediamo se è questa. Aspetta, sì. Ok. Ok. Se mi guardassi negli occhi, ma i pensieri sono troppi, il meccanismo è lo stesso. Tu rimani nel tuo riflesso. Non ti penso, ma so che domani c'è un attimo di cuore da offrire. E mi me la patto, il vuoto è già andato. Mi sembra complicato, non va più in via. Mi rigiro, mi attivo, mi guardo nella testa. Non mi resta più scelta. Mi trovo intorno all'estasi di questa mia vita. E ancora ho una finita. E se mi guardassi negli occhi, i pensieri sono troppi, il meccanismo è il contatto. Mi sento in via. Mi rigiro, mi attivo, mi guardo nella testa. Non mi resta più scelta. Mi trovo intorno all'estasi di questa mia vita perché Giro soltanto intorno a te. Si è quello che mi resta, si è tutto ciò che ho. Siamo due stelle spente, in una notte di luce ti troverò. Ti prego non tremare, è solo un attimo. Io ti raggiungerò. Mi rigiro, mi attivo, mi guardo nella testa. Non mi resta più scelta. mai. Mi rigiro, mi attivo Mi guardo nella testa, non mi resta più uscita Mi trovo intorno all'astasi di questa mia vita Che gira soltanto intorno a te Gira soltanto intorno a te Sei Sono purtroppo emozionalissimo Non l'hai scritta tu questa canzone? Io ho scritto, sì Tu? Melodia e parole Però l'arrangimento l'ha fatto un mio amico Però melodia e parole l'ho scritta tutta io Sai perché? Perché io quando ti guardavo in faccia E ascoltavo il testo Non ti appartenevano quelle parole? Io cerco di prendere Perché ho capito Io credo che si fa così Ecco Prendere le esperienze mie di vita passate magari Che alla fine uno racconta su se stesso Se uno non ha la possibilità magari di fare viaggi Di andare fuori Prendo le mie esperienze magari passate Di storie d'amore passate E quindi cerco di metterle a più in musica Quanti anni hai? 24 Perché non ho barba e quindi non sembra No, infatti Storie d'amore passate C'è dall'alto dei tuoi 60 anni di vita Puoi dire Sì però Recitami un parte del testo Dimmi Sì Non lo so Non ho capito bene Recitami il testo Se mi guardassi negli occhi Ma i pensieri sono troppi Il meccanismo è lo stesso Tu rimani nel mio riflesso Cioè nel senso Non devi spiegare Ok Non ti penso ma so che Domani c'è un altro di cuore da offrire Il mio me l'ha rubato Ed il vuoto è già andato Non sembra complicato o no? Poi mi rigiro Mi attivo Mi guardo nella testa Non mi resta più uscita Mi trovo intorno all'estasi Di questa mia vita Che ancora una ferita non ha Ecco Mi trovo intorno all'estasi Di questa mia vita Cioè ci sono delle parole Che sono un po' ricercate Che non sono Non le vedo spontaneità A meno che tu non sia un'anima passata Non lo so Tu ti trovi dentro? Sì Guardo molti film Leggo Quindi forse anche Ho richiesto il mio vocabolario Anche per questo Quindi può essere Certo No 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 Per amore di Dio Ne davo 18 E anch'io Vedi Costui canta bene La canzone è molto bella Mi sfugge un po' Con quello che dice Sì anche perché Purtroppo Adesso dopo faremo così Perché la base era un po' alta Quindi L'avevo quando lui cantava Tranne che nell'inciso Si sentì Deve venire più avanti Marchino Quando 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 Cantano Ci risentiamo sicuramente Sebastiano Ok Sì Ok Tieni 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 Tieni